5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 4 e destra 3 In sinistra 1 Per destra 2 In sinistra 3 In destra 3 non tagliare In sinistra 3 più Per sinistra 1 apre 100 Destra 1 Destra 1 50 Sinistra 3 apre Sinistra 3 apre Per destra 1 Per sinistra 4 Per destra 3 In sinistra 4 Che chiude 3 a rosso Chiude 3 a rosso Per sinistra 4 In destra 6 E destra 4 E destra 4 In sinistra 3 In sinistra 3 Per destra 4 chiude 3 Destra 4 chiude 3 In sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 In destra 2 Per destra 2 In sinistra 4 In sinistra 4 Entra a largo 150 150 150 Sinistra 5 In destra 4 In sinistra 4 In destra 4 Per destra 3 Per destra 3 200 200 200 A rosso sinistra 3 A rosso sinistra 3 Qui E 100 destri 100 destri A tronco sinistra 3 Per ritardo Tornante sinistro In destra 5 150 150 150 A rosso destra 3 Più Per destra 2 Gira Destra 2 Gira In sinistra 4 E sinistra 3 Gira 100 Al bivio Destra 2 Gira Non tagliare Oh ma guarda Se è sporco un po' Si è Per sinistra 4 Più Per sinistra 3 50 50 50 Destra 3 In sinistra 3 Molla un po' Stanno fanno storie In sinistra 3 Destra 3 Sinistra 3 Ecco Dio 100 storti Maddio bastardo 100 storti Al blu No Destra Chiude 2 Al blu Chiude 2 Al blu 50 50 Alla casa destra 4 In sinistra 4 Più 50 Sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 Destra 3 In sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 Apre 100 Destra 1 lunga Destra 1 lunga Per sinistra 4 No E a rosso Sinistra 3 E sinistra 3 Ancora Per sinistra 4 In destra 5 Per destra 4 E a rosso Sinistra 2 Per destra 3 Destra 3 150 150 Al sasso Destra 4 Occhi buchi In sinistra 3 In destra 4 200 200 Destra 3 doppia Destra 3 doppia 20 20 Destra 3 In sinistra 3 In destra 3 20 Oddio 20 Sinistra 3 Per sinistra 3 30 Destra 2 30 Destra 2 20 Tornante sinistro 20 Tornante sinistro Per sinistra 3 In destra 3 Che a rosso chiude 2 A rosso chiude 2 Per sinistra 5 200 200 200 200 Destra 4 E destra 5 E destra 5 Per sinistra 5 Lunga Sinistra 5 lunga Occhio destra 3 Per sinistra 3 Vai 30 Sinistra 4 Per sinistra 2 In destra 1 Per sinistra 3 Per sinistra 3 In destra 3 Doppia In sinistra 3 Intornante destro 20 20 Attenzione Sinistra 2 In destra 4 Per sinistra 2 Chiude 1 Sinistra 2 chiude 1 In destra 3 Per sinistra 4 In destra 4 50 Tornante sinistro 50 50 50 Destra 5 In sinistra 5 Per tornantone Destro Tornantone destro 100 100 Sinistra 2 apre Sinistra 2 apre 150 150 150 Sinistra 3 In destra 3 Destra 3 50 Sinistra 2 Sinistra 2 20 Tornante destro Guardati bene 50 50 Destra 3 E 20 Tornante sinistro Abbiamo preso 8 Mantis Tranquillo che ho già visto Tranquillo Tornante sinistro 50 Sinistra 3 In tornante destro Tranquillo E ascoltami In destra 3 Sì In tornante sinistro Attenzione Dosso Sinistra 3 Sinistra 3 E sinistra 2 Per tornante destro Poco leva Destra 4 In sinistra 3 50 50 Destra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 100 Al cartello 20 E destra 3 Destra 3 100 100 Sinistra 4 50 E al rail Destra 3 Al rail Destra 3 E destra 3 Ancora In sinistra 3 Apre E sinistra 4 30 Al rail Le ritardo a destra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 4 In sinistra 4 Lascia Destra 3 Per al rail Sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 100 Al rosso destra 2 Al rosso destra 2 20 20 Sinistra 4 Più 50 Sinistra 3 Sinistra 3 Per sinistra 3 50 Al vuoto destra 2 Al vuoto destra 2 Destra 2 50 Sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 50 Destra 3 Destra 3 50 50 Sinistra 4 Che chiude 3 Al verde Chiude 3 Al verde In destra 5 Oddio Per destra 3 Meno Destra 3 Meno 50 Destri Dalla siepe Sinistra 3 Apre 50 50 Alla casa Sinistra 4 150 150 Tornate Sinistro 150 150 150 Cartello destra 3 Cartello destra 3 50 Sinistra 4 Lunga 20 Destra 2 Per sinistra 3 Apre E 100 Sinistri E attenzione Chicane Attenzione Attenzione Chicane 300 300 E sinistra 2 Sinistra 2 Per destra 2 In sinistra 3 Apre 100 Storti 100 Storti In destra 2 50 Sinistra 4 In sinistra 3 Per destra 4 Meno In sinistra 3 In destra 3 100 Tornante destro Tornante destro 100 100 Sinistra 3 In destra 3 In tornante sinistro 100 100 A rosso destra 5 Per sinistra 3 Più Per sinistra 3 Più Accendo sinistra 2 Per tornante destro 150 Tornante sinistro Bravo Tom 100 100 Sinistra 3 In destra 4 20 Destra 2 50 Sinistra 4 50 Destra 3 forse taglia Destra 3 forse taglia In sinistra 4 In sinistra 4 lunga Chiude 3 Al palo Chiude 3 Al palo In destra 3 Per sinistra 4 lunga In destra 4 In sinistra 3 Chiude la casa Chiude la casa 20 20 Destra 3 lunga In sinistra 3 In sinistra 4 Per sinistra 3 50 Al palo destra 2 20 20 Sinistra 1 Per destra 4 20 Sinistra 3 In destra 3 Apre 50 Alla ringhiera Sinistra 3 Apre Sinistra 3 Apre In sinistra 3 20 20 Destra 4 Dai che abbiamo finito Dai Destra 4 Perse Al rosso Sinistra 2 In destra 3 50 Rotti 50 Rotti Destra 3 In sinistra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 Sinistra 3 20 Al palo destra 4 Per destra 3 In sinistra 5 50 50 Sinistra 3 Sinistra 3 20 Al palo destra 3 50 Sinistra 4 50 50 Sinistra 4 50 Destra 3 Sinistra 4 Lunga Chiude al cancello Sinistra Lunga 4 Lunga Chiude al cancello Mi sono inceppato 20 Tornante destro Vai ancora Tommy Al tornante devi arrivare Al tornante Vai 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 Discretamente Passa la testa Porco Dio Porco Dio No